Non perdiamo il suo cuore presto! La prima cosa è strada di anni, guardate quale è buona! Parti con gli sputti, partiti con gli sputti, partiti con gli sputti, partiti con gli sputti! Andre, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Ehi! Milizia! Flesch! Uno, due, tre... Non ho... 10... Martina! Occhio all'ambadario! Le mani c'è! Muro! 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 Ma rec 573 Muro! Muro! 1800 Muro! Muro! Aaaaaaaaah! A unos me la! Buonai tutti gli amici! L'amico qui da parte!